Amo il tuo corpo imperfetto. Ah la bugia dei corpi perfetti, la gran bugia marcita delle relazioni perfette, dei momenti perfetti. I corpi possono essere perfetti solo al prezzo di un tradimento, di un taglio che li separa dalla verità della vita. La casa perfetta non può essere di mura, perché esista pulizia deve esserci un poco di sporcizia e non si può concepire la trasparenza altissima del piacere se non velata da imprevedibili acque dolorose. Il tuo corpo imperfetto, brillante, con l'olio quotidiano del desiderio.